In Sicilia esistono dei momenti che ti restano impressi nel cuore e nella mente, e li si vivono visitando scorci o ammirando scenari che non ti aspetti. A volte basta fermarsi a guardare il mare, altre volte respirando il profumo di monumenti dal fascino eterno. Ma è quando vivi entrambi i momenti che vi è la più alta forma di emozione. Ed oggi abbiamo deciso di visitare una perla della Sicilia che regala passo dopo passo tanti colori e tante sorprese. Amici di Bella Sicilia, li vedete questi colori? Sono i colori della spiaggia di Bro. Spiaggia che oggi abbiamo deciso di attenzionare e vi mostreremo anche alcuni scorci della città. Ci troviamo tra Capodorlando e Jaca di Piraino, ma partiamo subito dal nome. Perché Brolo? Il nome Brolo proviene dall'originale termine Brolium, che nella bassa latinità aveva il significato di parco o giardino, e l'occhio cade subito lì in fondo dove sorge lo scoglio di Brolo. Ogni anno, in occasione della festa del mare, la statua del Cristo degli Abissi, collocata sul fondale proprio in direzione dello scoglio, viene fatta riemergere ed issata sullo scoglio, dove rimarrà per qualche giorno. Ma la bellezza e lo stupore sono dati dall'ambiente che ci circonda e dal caratteristico lungomare. Cosa c'è di meglio di una piacevolissima passeggiata ammirando il castello da un lato e lo scoglio dall'altro? Ma a proposito di castello, spostiamoci proprio là. La meraviglia, l'imponenza, lo stupore, sono tanti gli elementi che prendono il sopravvento una volta arrivati qua. E prima di fare ingresso al castello scopriamo il borgo storico, un borgo che sembra sorridere al nostro ingresso, avvolgendoci tra delle mura che regalano ampi panorami come questo. Che meraviglia! Guardate la bellezza del panorama che è possibile ammirare da qua. Stupore non si ferma, perché ovunque guardiamo, ovunque ci giriamo, ovunque proiettiamo lo sguardo, notiamo scorci ed angoli davvero suggestivi. Una scalinata ripida che non ci aspettavamo ci conduce tra il fascino blu della Sicilia, quello del mare. Risalendo questo vicolo, alzando lo sguardo, vi è sempre lei, l'imponente e maestosa torre del castello, che sembra aspettarci, sembra invitarci ad entrare, sembra, per via della bellezza regale, accogliere ancora la principessa Biancalancia, che nel 1246 divenne moglie di Federico II. Ed arriviamo al castello. Residenza della principessa Biancalancia, moglie nel 1246 di Federico II, sorge su un incantevole promontorio roccioso a picco sul mare, delimitato dalle antiche mura di cinta. La sua fondazione risale al X secolo d.C. L'antico nucleo centrale risale al periodo normanno. In seguito divenne reggia alla magnifica corte di Federico II e di Manfredi, re di Sicilia, nel 1258. Costruito quasi a picco sul mare, il maniero dominava un vasto tratto della costa tirrenica, proteggendo le spiagge sottostanti dalle incursioni piratesche.
e consigliamo di vivere questa città a 360 gradi, poiché sono molteplici gli elementi che la impreziosiscono. Tra questi, la chiesa Madre Maria Santissima Annunziata, costruita nel 1764, conserva dipinti e affreschi di pregevole fattura. Ed il 25 marzo si festeggia proprio Maria Santissima Annunziata. E lasciamo Brolo, piacevolmente rigenerati dalle limpide acque e dal profumo di una storia che lo rende una perla della Sicilia da scoprire e amare.